Mica stava di a lei, stava di a lui, ma Oh, pure lei. mica l'è svenuto. Oh, nemmanco si è sfogliata tutta, da già me l'ha stecchita. Giacomo, ma faccia qualcosa! Chiami un dottore, si sbrighi! Michele, svegliati! Pronto? Dottore? Che c'è un dottore che fa tutù, tutù? Boh. Ecco che vengo. Michele, oh, ma che cosa fa? È pazzo! Ci vuole d'urgenza un dottore! Respira a fatica! La respirazione bocca a bocca. Io la faccio lei se ci prova gusto. Beh, è un'emergenza. Che sta a fare? Che sta a fare? Risuscita? Risuscita? Staccatevi! Staccatevi! Brava! Allora tocca a te, Provo io adesso. Il prossimo è tuo. E allora dai, Sì, insegnami. allora noi ci mettiamo qua. Noi stiamo qua. Siamo qua. Ecco, adesso mettiti così qua. Alza, alza, ecco. Sfiora il grilletto mentre prendi la mira, ecco. Senti, ma devo stare attenta al rinculo? No, se è per me non ti preoccupare tanto, non ci arrivo. Dai, vai tranquillo. Centrate, è caduto proprio in mano a me, bravo. Ma come ha fatto a cadere in braccio? E quello lo sapevo dove stavamo, no? Chi? Ha preso la mira. Chi? Chi? Tu hai preso la mira, no? Ah, io? Hai sparato tu, Eh non ho sì. sparato io. Piano, piano, piano. Silenzio, non fate rumore che quelli fagiani sono sospettosi. Mi fanno venire una rabbia che io li ammazzerei. Eccolo, questo è tuo. Ci ha rinculato. Michele! Oh my God! Ma come? Un'ava? Allora tocca a te, Provo io adesso. Il prossimo è tuo. E allora dai, Sì, insegnami. allora noi ci mettiamo qua. Noi stiamo qua. Siamo qua. Ecco, adesso mettiti così qua. Alza, alza, ecco. Sfiora il grilletto mentre prendi la mira, ecco. Senti, ma devo stare attenta al rinculo? No, se è per me non ti preoccupare tanto, non ci arrivo. Dai, vai tranquillo. Centrate, è Facile! caduto proprio in mano a me, bravo. Ma come ha fatto a cadere in E quello lo braccio? sapevo dove stavamo, no? Chi? Ha preso la mira. Chi? Chi? Tu hai preso la mira, no? Ah, io! Hai sparato tu, Eh non ho sì! sparato io. Piano, piano, piano. Silenzio, non fate rumore. Morde abbastanza? Azzanna! Cara, è arrivato il momento magico, il momento del morso sul collo. E poi c'è tutto. L'ora, la ragazza. Il posto ed anche il conte blasonato, 9 palle. Accidenti, è un flipper! Te lo vuoi fare in giardino? Magari in piedi. Gli ci vorrebbe la scaletta. Comunque cerca di concludere. Certo, sono venuta qui apposta per organizzare un rendezvous, un certo movimento. Allora, Quanto auguri. a te c'è l'autista, il maggiordomo, il facchino. Il facchino non mi dispiace. Così piccolo, così timido, mi eccita. Vado. Morde abbastanza? Azzanna! Cara, è arrivato il momento magico, il momento del morso sul collo. E poi c'è tutto. L'ora, la ragazza, il posto ed anche il conte blasonato. 9 palle. Accidenti, è un flipper! Te lo vuoi fare in giardino? Magari in piedi. Gli ci vorrebbe la scaletta. Comunque cerca di concludere. Certo, sono venuta qui apposta per organizzare un rendezvous, un certo movimento. Ketty, se questa rosa avesse i tuoi Oh, occhi. che orrore. Sarebbe mostruosa. Very terrible. Ma lasciamola stare così com'è. Tenera, vellutata, rossa, a red rose for a blue lady. Non era questo che volevi forse dirmi? Sì, ma in napoletano. Una rosa rossa per una signora triste. Ma perché sei triste? Ma diciamo che ho un attimo di spleen. Non ti prende mai lo spleen? Sì, come no, eh. Qualche volta mi prende lo spleen, però io con l'aspirina e un po' di vino brûlé mi passa.
Se i sentimenti si potessero curare con le aspirine, le farmacie farebbero tutte esaurite. Ma tu non hai mai nostalgia di qualcosa? Di qualcuno? Solo di te. Ma io sono qui. Ah. Ma perché non t'ho incontrato prima nella mia vita? La vita è un valzer. Forse non sono alla tua altezza. Ma perché? Quanto sei? Sono basso 1,58. Caro Michele, l'altezza degli uomini non si misura in centimetri. Ah sì? Quante volte piccoli uomini hanno superato grandi ostacoli. Dove ti sei fatto male? E niente, tu sei donna, non lo puoi sapere. Dove vai? Ketty, se questa rosa avessi tu gli occhi. Oh, che orrore, sarebbe mostruosa, very terrible. Ma lasciamola stare così con me, tenera, vellutata, rossa. A red rose for a blue lady. Non era questo che volevi forse dirmi? Sì, ma in napoletano. Una rosa rossa per una signora triste. Ma perché sei triste? Ma diciamo che ho un attimo di spleen. Non ti prende mai lo spleen, no? Sì, come no? Qualche volta mi prende lo spleen. Però io con l'aspirina e un po' di vino brûlé mi passa. Se i sentimenti si potessero curare con le aspirine, le farmacie farebbero tutte esaurite. Ma tu non hai mai nostalgia di qualcosa? Di qualcuno? Solo di te. Ma io sono qui. Ah. È stata forte. Mio padre diceva sempre, via il dente, via il dolore in ogni caso. Va bene, però, qui c'è caso e caso, non esageriamo. Io comunque mi sento già meglio, eh. E allora, che cosa ne diresti di prendere un drink? Sì, come no, con piacere. Ecco, Giacomo, whisky and soda. Si ingranava la marcia, ferma da fio della gagna. Ma cosa sta facendo con quel cane? Niente, porto il cagnolino a far la pipì. È stata forte. Mio padre diceva sempre, via il dente, via il dolore in ogni caso. Va bene, però, qui c'è caso e caso, non esageriamo. Io comunque mi sento già meglio, E allora, che cosa ne diresti di prendere un drink? Sì, come no, con piacere. Ecco, Giacomo, whisky and soda. Si pesa in granata. Anche il bacio a mano. Veramente, io miro molto più in alto. Tu tieni due labbra. Che so due cerasi. No, fermati. Vieni. La mamma dice che i baci sulla bocca arrestano la crescita. E come ho fatto ormai di crescere? Quello che è fatto, vieni qua. No. Oddio, io vedo le stelle. Le vedi anche di pomeriggio, che mamma. Romantico. Che pomeriggio, il dolore. Michele. Mamma mia. Oh, povero caro, ti sei fatto male? Sì, vedo la spigola nelle tette. Grel, come here. Grel. E dov'è Giacomo? L'hai perso? L'ha mangiato. Io il cane lo ammazzo. Nando? Sì? Non l'hai ancora fatto? No. Allora, quando vieni? Ah, sì! Nando, ma che fai? No, ha detto che aveva un peso e gliel'ho tolto. Ma io t'ammazzo, disgraziato, brutto scoltrino! Sei solo un godorione, che stai facendo con quella là? Te l'ho detto, ho tolto un peso. Un peso? Schivato, campione regionale dei pesi mosca. Ah, sì? Uno non si può sbagliare nemmeno sei di colore fiappo, adesso. Faccio fermo, io. Marisa. Mamma mia. Mamma mia, che ho fatto! Non voglio vedere più l'acqua per tutta la vita! Fermo, disgraziato! È prossimo! Ma io non lo so, sarà questa giornata d'estate, sarà l'amore che io sento per te, ma io quando ti tengo così vicino, io mi sento un calore nelle vene, che sale piano.
che viene da giù, che viene da giù. E sale, sale, sale. Umido? Sì. È pipì! Eh? Oddio, ma che stai combinando? Oh. È vero che il cane è il più grande amico dell'uomo, oh. Ma se fai ste schifezze... Anche il bacio a mano. Veramente, io miro molto più in alto. Tu tieni due labbra, che sono due cenazzi. No, fermati. Vieni. La mamma, pure la mamma, dice che i baci sulla bocca arrestano la crescita. E come l'ho fatto ormai di crescere? Quello che è fatto, vieni qua. No. Oddio, io vedo le stelle. Le vedi anche di pomeriggio, oh, che mamma. Romantico. Che pomeriggio, il dolore. Michele. Oh, povero caro, ti sei fatto male? Sì, vedo la stigola nelle tempie. Grel, Grel, come here. Cammina, Grace. E dov'è Giacomo? L'hai perso? L'ha mangiato. Io il cane l'ammazzo. Nando? Sì? Non l'hai ancora fatto? No. Allora, quando vieni? Ah, sì! Oh, Nando, ma che fai? No, ha detto che aveva un peso e gliel'ho tolto. Ma io t'ammazzo! Io t'ammazzo, disgraziato, brutto scoltrino! Sei solo un ugodorione, che stai facendo con quella là? E te l'ho detto, ho tolto un peso. Un peso? Schivato, campione regionale dei pesi mosca. Ah, sì? Uno non si può sbagliare nemmeno. Sei di colore piatto, adesso. Fermo, Marisa. Mamma mia. Ah, ma senza montare in sella? Io? Ma quando mai? Ma senza montare in sella? Io? Ma quando mai? Facile. Ma come siete castigate voi americane? Trovi? Michele, un'altra volta. Facile. Ma come siete castigate voi americane? Trovi? Tirati su! Forse ho mangiato troppo. Scusami. Tesoro! Ancora! Ho capito, qui ci vuole la respirazione bocca a bocca. Tirati su! Forse ho mangiato troppo. Scusami. Tesoro! Ancora! E adesso vai a letto, tesoro? Io mi sento tutto frastornato. Povero, è colpa della botta che hai preso, vero? No, è colpa della respirazione bocca a bocca. No. E adesso che vado in camera, se riperdi i sensi, no. Come faccio? Tu non ci sei. No, non riperdi i sensi, senti, no. Senti, mi viene a dare il bacetto della buonanotte. Sì, però? Sì, veramente. Sì. Che le riperdo. Michele, buonanotte. Buonanotte, ciao, tesoro. Non mi fai dormire stanotte. Ketty, la mano! La mano! Perché mi vuoi sposare? Dopo! Ma mi sono chiuso la mano nella porta, oh. Mi fa male. Senti, posso entrare un momentino per vedere se funziona la mano morta? No, vai in camera tua e poi vengo. Sì, vieni. Ciao, tesoro. Vieni, ti aspetto. Oddio. E adesso vai a letto, tesoro? Io mi sento tutto frastornato. Povero, è colpa della botta che hai preso, vero? No, è colpa della respirazione bocca ma a bocca. No. E adesso che vado in camera, se riperdi i sensi, no. Come faccio? Tu non ci sei. No, non riperdi i sensi, senti, no. Senti, Ketty, mi viene a dare il bacetto della buonanotte. Sì, però? Sì, veramente. Sì. Che le riperdo. Michele, buonanotte. Buonanotte, ciao, tesoro. Non mi fai dormire stanotte. Ketty, la mano! La mano! Perché mi vuoi sposare? Sorco! Mica diceva lei, diceva il sorconte. Oh, l'aranciata, eh. Grazie. Chi l'ha detto che quando si ha sete non c'è niente di meglio che un bicchiere d'acqua? Uno che non aveva lire. È vero, poverino. Grazie. Ecco. Ah, ma è aumentato il personale? Sì, è Gustavo, il nuovo cameriere. E quando è arrivato? O arrivate stanotte. Urge la firma Ciampi. Oh, scusatemi, telefono in banca per un'operazione bancaria urgente. Mi serve la firma di Ciampi. Adesso lo chiamo e risolvo, Michele, ma torni subito? Sì, faccio una telefonata a Ginevra e a New York per non far cadere la lira. Ciao, tesoro. Ciao, amore, ciao. Michele! È caduta la lira. Ma come hai fatto? No, perché dolce. Un bagno tonifica, cara. Ma dai, vatti a cambiare. E cambia la mia specialità. E questo è niente. Vedrai dopo come ci divertiamo. Io quel nuovo cameriere l'ho già visto. Non mi ricordo dove, ma l'ho già visto. E quella sarebbe la famosa Ketty Colombo? Sì.
Quella bianca. Sì, quella bianca, quella. Ma dove? Non lo so, ci sto pensando. Gustavo, ancora dell'aranciata? Vado io. Io sono il cameriere, io devo andare. La gente come cameriere è forte in casino. Ecco. Thank you. Ecco. Oh! Scusi, signora, sbagliato. Ma come si permette? Ecco. Uno per uno non fa male a nessuno. Ma Giacomo, Caffone, dimmi qualcosa. Ci penso io. Birichino, vieni un po' qua. Oh, Giacomo. Sorco. Eh? Mica diceva lei, diceva il Sorconte. Oh, l'aranciata, eh. Grazie. Chi l'ha detto che quando si ha sete non c'è niente di meglio che un bicchiere d'acqua? Uno che non aveva lire. È vero, poverino. Grazie. Ecco. Ah, ma è aumentato il personale? Sì, è Gustavo, il nuovo cameriere. E quando è arrivato? È arrivato stanotte. Urge la firma Ciampi. Oh, scusatemi, telefono in banca per un'operazione bancaria urgente. Mi serve la firma di Ciampi. Adesso lo chiamo e risolvo, Michele, ma torni subito? Sì, faccio una telefonata a Ginevra e a New York per non far cadere la lira. Ciao, tesoro. Ciao, amore. Ciao. Michele! È caduta la lira. Ma come hai fatto? No, dove mi hai? Un bagno tonifica, cara. Ma dai, vatti a cambiare. Cambia la mia specialità. E questo è niente. Vedrai dopo come ci divertiamo. Io quel nuovo cameriere l'ho già visto. Non mi ricordo dove, ma l'ho già visto. E quella sarebbe la famosa Ketty Colombo? Sì, quella bianca. Sì, quella bianca, quella. Ma dove? Non lo so, ci sto pensando. Gustavo? Ancora della... Ecco, ecco. Ma come vuoi permettere di essere trattato così a casa tua? Ma qui chi è il padrone? Io. Tu o lui? Ma io. Lui? Oh, ma insomma, voi chi siete? Io sono il conte Carlo delle Bandesche. Sì. Ma allora tu chi sei? Veramente, ma io chi sono? No, stronzo. Ma sì. Ma scalzone, truffatore, imbroglione. Ma allora le tenute, i castelli, gli allevamenti? Ci sono. Ma le riserve di calcio, le banche, i gioielli? Tutto, ti dico che c'è tutto. Di Miami. Io che sono arrivata apposta dall'America. Ma che America è America? Guarda che tu vieni da più vicino, da Zagarolo. Altro che America. Ma come, Ketty Colombo da Zagarolo? Ma che Ketty Colombo? Questa è solo Caterina Bertoloni.